tacchi a spillo inchiodano la pioggia sull'asfalto lucide gomme stridono a un passo dalla vernice nera sulla punta dei piedi la mano a bandiera urlo tazzi salvo in un angolo buio alla stazione per favore ora che tra noi è finita so che di te non ho conosciuto il sorriso ma il mistero dello sguardo riflesso in uno specchio e la curva stanca delle spalle